è il referendum dei Veneti e quindi avrò massimo rispetto nella trattativa. Non indietreggerò di 1 millimetro. Il messaggio è chiaro, non si torna più indietro e l'obiettivo è portare a casa l'autonomia senza sconti. Luca Zaia davanti al Consiglio regionale nel giorno in cui presenta il DDL che deve dare il via alla trattativa. Non c'è tempo da perdere. Noi siamo pronti, nel senso che il disegno di legge statale di iniziativa regionale c'è già. Ovviamente poi cercheremo di capire fino a che punto questo governo sarà in grado di affrontare il tavolo delle trattative e poi quando il testimone passerà al prossimo governo. 23 competenze da prendersi e un invito a togliersi la casacca politica, la partita di tutti. Parlo da Veneto e dai Veneti. La gestione sarà quella di chiedere tutto quello che è possibile. E sarà la volontà di portare avanti questa trattativa. Un impegno mio formale che avvenga nell'ambito dell'alveo del rapporto istituzionale. DDL in 3 corpi, le 23 competenze, i 9 decimi del gettito fiscale per finanziarle e le specifiche competenze esposte in 58 articoli. Se trasferissimo in maniera ideale le 23 competenze con le opportune declinazioni nell'applicazione nei territori, restando all'interno dell'alveo della legge, ci porta in un regime di fatto, ma non di diritto, questa è un'altra confusione della campagna elettorale, di fatto come la regione Trentino-Alto Adige. E poi un calcio alle dure polemiche sulla richiesta parallela di inserire il Veneto tra le regioni a statuto speciale. Che non c'entra nulla con questa partita referendaria, questo è un impegno che mi sono preso io, ma è più morale, poi sarà il Consiglio regionale nei tempi e nei modi che vedremo in futuro a dire se è a favore di questo ulteriore progetto di legge oppure no. Infine la replica secca a chi ha ironizzato sul voto. Ogni riferimento a Olivero Toscani è voluto. Qualcuno dice in giro che abbiamo l'anello al naso, qualcun altro dice che sono tutti in mona quelli che sono andati a votare. Io penso che sia la dimostrazione che questo è un popolo